La Polizia di Stato di Agrigento, in merito ai servizi finalizzati alla prevenzione e repressione dei reati in materia di stupefacenti disposti dal Questore, ha tratto in arresto, nell'ambito di due distinte operazioni condotte lo scorso giovedì, una donna agrigentina denunciata da un giovane licatese per il reato di detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti, sequestrando complessivamente 3,5 kg di droga. Nell'ambito della prima operazione, la squadra mobile di Agrigento e la squadra cinofili di Palermo, dopo aver attentamente monitorato nei giorni scorsi un bracciante agricolo licatese, ha rinvenuto presso un magazzino, nella disponibilità dell'uomo, mezzo chilo di marijuana già imbustata, pronto per essere spacciata. Fondamentale in questo caso il fiuto di Indra, un pastore tedesco che è riuscito a scovare la sostanza che era stata nascosta dietro un mobile. L'uomo è stato indagato in stato di libertà per il reato di detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti. Nel corso della seconda operazione, avvenuta sempre nella stessa giornata, i poliziotti della squadra mobile di Agrigento e della squadra cinofili di Palermo hanno fatto irruzione all'interno di un'abitazione di una donna di Raffadali, essendo stato notato nei giorni precedenti un via vai di giovani che entravano e uscivano da quella casa. All'interno del garage sono stati trovati 3 kg di marijuana ed hashish pronti per essere destinati allo spaccio. In questo caso è stato decisivo il fiuto di un altro pastore belga, King, che è riuscito a scovare la droga nascosta all'interno di una valigia. La donna è stata arrestata in flagranza di reato, detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti, e posta agli arresti domiciliari presso la propria abitazione su disposizione del pubblico ministero della Procura della Repubblica di Agrigento. Le indagini sono in corso e la responsabilità penale dei soggetti non è stata ancora accertata in via definitiva.